Allora siamo sul set di Puoi Leggerlo Solo di Sera, questo è il videoclip che non vedevo l'ora di girare perché è una canzone importante e speciale, ovviamente è il brano che ho scritto per i vent'anni della mia storia con Laura poi ci sono tutte le frasi che raccontano la nostra storia e abbiamo cercato di tenere le più belle Ordine? È così, destra a sinistra, destra a sinistra Poi oggi è venuta anche un'attrice fantastica che si sposerà fra due giorni con un mio grande amico che addirittura ha fatto uno dei nostri primi videoclip che è quello di Scusami perché è stato il protagonista del videoclip di Scusami, che ha portato benissimo Guardate che bello questo set, l'ho fatto tutto io ovviamente, gli altri non sanno fare niente, non fanno mai niente faccio sempre tutto io Certo Perché in amore no, non è questione di chi vince o di chi parte Luce È bastato solamente camminare insieme È iniziato un po' a... così Facciamo un'uscita No, è bello, punto Quindi adesso più passa e più sei felice Questa è vero Tu entri su questo E allora... E fino a vantarcene fieri Lo senti l'odore del mare Lo vedi il mio amore nel cielo Gli abbracci non sono cambiati E nemmeno come ci guardiamo E nemmeno come ci amiamo Ci siamo Siamo tornati nel deserto Nel senso che fa molto più caldo qui che nel deserto Pensavo di aver avuto una bellissima idea quando mi ha avuto la cosa di mettere le candele per terra Oggi mi pento amaramente di quello che ho detto perché mi dovevo mettere il mio mezzo Per capire che quel posto non aveva strade Ma soltanto stelle da guardare insieme Chiedimi se sono felice Chiedimi se sono capace E amarti anche oltre le stelle In questo costume Scritto già sopra la luna Grazie a tutti